Dobbiamo rimontare. Il cattivone sta arrivando. Muori! Lo prendo in prestito. Sì, come ti senti? Ottimo! Finché stai sulla mia spalla, tieni chiusa la bocca. Uh, ragazzi, c'è mancato poco. È più divertente quando qualcuno si difende? Ti spiace se guido io? Muori, praxis! Perfetto! Ah, l'abbiamo preso! Grazie per il passaggio. Questa è la mia vendetta. Rock and roll! È il mio spettacolo! Prenditela con uno come te. E togliti dai piedi. Uh, fa male, vero? Bene! Passalo all'interno! Fuori da quel veicolo! Se fossi in te, comincierei a tremare, amico. Andiamo! Abbassati, baby! Bello il colore di questo veicolo. Sei finito, Cor! Figo! Attenzione! Scusa, ma sono di fretta. Ho vinto. Ultimo giro! Ultimo giro! Ultimo giro! Prova a camminare. Torna al passato, Cor, perché sei storia. Fai l'autostop, amico. Ora la pagherai. Sorpasso! Scusa, ma serve a me. Sorpresa, non puoi uccidermi nella mia forma oscura. Oh, sì? Ci vediamo! Va al diavolo! Vuoi tacere un attimo? Resisti, Dex! Forza, baby! Fammi vedere chi sei! Pirata! Come vuoi, Dexter? Eccolo lì! Prendi un altro mezzo! Dexter, taci e guardami le spalle. Wow! Entriamo nel veicolo col bambino. Devo andare. Dovevi uccidermi quando ne avevi la possibilità, Praxis. Attenzione! A più tardi! Nel veicolo, Dex! Ne vuoi ancora? Tu sei sulla mia spalla. Tu sei l'aiutante. Stai con me, bambino! Ti si è rimpicciolito tutto, anche il cervello. Reggeti, Dex! Andiamo! A più tardi!